Musica Confettura di cipolla giaratana, zucchero musco bado e cannella acqua, cipolla giaratana, miele, aceto, alloro, cannella, sale, pettina, zucchero musco bado Musica Abbiamo creato la nostra confettura di cipolle utilizzando il processo di cottura a pressione e sottovuoto Con questo sistema possiamo fare tutte le verdure che vogliamo quindi confettura di peperoni, di pomodori usando la nostra fantasia RoboCubo, tradizione in evoluzione Musica